Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in un nuovissimo video. Oggi facciamo una ricetta velocissima, semplicissima e molto economica. Facciamo la panzanella, è un piatto tipico toscano che si fa diciamo con gli avanzi sia del pane che degli ortaggi, delle verdure che abbiamo in casa. Un piatto tipicamente estivo. Allora passiamo subito agli ingredienti: pane toscano, quello sciocco, raffermo di diciamo un paio di giorni, già fatto a fette, tanto poi dopo andremo ad ammollarlo nell'acqua. Pomodori insalatari, quelli abbastanza maturi, cetriolo, cipolla rossa dolce, tropea, cannara, quello che preferite voi, acqua fredda, aceto di vino bianco, olio, sale, pepe e delle fantastiche foglie di basilico, che qui abbiamo queste qui che sono viola. Profumano come il basilico normale, ma sono di questo bellissimo colore viola che a Firenze piace sempre di più degli altri colori. Allora passiamo subito alla preparazione del pane. Allora scosto un po' qualcosa da davanti così che possiate vedere meglio. Prendiamo una ciotola e il pane lo facciamo a cubettini, quindi lo tagliamo, ecco, perché è abbastanza duro, a pezzettini così, con la corteccia è tutto, non importa solo la mollica. Bene, e lo disponiamo in questa ciotola, cioè una ciotola diciamo abbastanza grande. Ok, ora poi dopo le dosi ve le metto tutte sotto nella descrizione. Procedo a tagliare il resto del pane. Ecco fatto. Allora il pane è tutto tagliato a pezzettini. Ovviamente la quantità d'acqua è variabile, perché dipende da quanto sia secco il pane, quanto lo assorba anche. Quindi io inizio mettendoci un pochino d'acqua, così, e cominciamo ad ammollarlo un po'. Dopodiché unisco l'acqua all'aceto. Ovviamente questo passaggio potete farlo prima, ok? E lo bagniamo tutto. Perfetto. A questo punto si deve cominciare ad ammollare un po'. Allora l'acqua era poca perché il pane aveva una mollica veramente molto compatta, quindi ci ne metto un altro pochino. Non considerate, poi dopo si strizza. Perfetto, la tengo qui, casomai dopo piano piano la aggiungiamo. Allora questo dovrebbe stare in ammollo diciamo un quarto d'ora, 20 minuti, mezz'ora. Va bene, lo mettiamo da una parte. Io qui mi sono già preparato e tagliato gli altri ingredienti. A questo punto cosa faccio io? Li condisco singolarmente, dopodiché li unisco a tutto diciamo il resto e al pane. Allora cominciamo con i pomodori. Ci metto subito una bella presa di sale. Calcolate che il pane non ha sale, almeno questo qui toscano, quindi i pomodori sono diciamo dolciastri, quindi un po' di sale qui in questo caso ci va, anche perché serve per far tirare fuori tutto il liquidino che servirà a condire e a inzuppare diciamo poi dopo il pane. Ci aggiungo un gocciolino d'aceto, ok, l'altro aceto lo metto subito sulle cipolle così che si stemperino, perdano un po' quel sapore forte di cipolla, un po' di pepe e olio toscano di quello buono, dosi molto abbondanti ovviamente. Ok, i pomodori sono pronti e li lascio da una parte sempre ad insaporirsi. Qui ci abbiamo messo appena un gocciolino d'aceto, ci metto un pochino di sale e un goccino d'olio e come prima lo condiamo. Perfetto, stesso trattamento per i cetrioli, un pochino di sale, un pochino d'olio e un goccino di pepe. Ecco fatto. Allora nei pomodori ci spezzetto subito questo bellissimo e profumatissimo basilico. Lo faccio a pezzi grossi perché magari da crudo non piace a tutti, quindi do la possibilità ai commensali di poterlo eventualmente scansare. Allora mentre aspettiamo che gli ingredienti
prendano sapore e che il pane si inzuppi per bene, vi ricordo di iscrivervi al canale, di mettermi like, di scrivermi commenti e di farmi pubblicità, sempre se ne avete voglia. Rassetto un attimo e ci vediamo per l'assemblaggio, diciamo, finale della preparazione. Allora, sono passati una decina di minuti, diciamo un quarto d'ora complessivamente, e il pane è ben ammollato. Allora dobbiamo cambiare contenitore. Perché? Semplicemente perché il pane va tirato su e un po' strizzato e messo di qua. Ok, poi va un po' rotto con le mani così, in questa maniera. Vediamo se riesco a farmi vedere per bene. Quindi si strizza un po' e poi si svisciola. Ovviamente se rimangono dei pezzi più grossi, magari della corteccia o così, sono assolutamente gradevoli quando li troviamo poi dopo mangiandoli, quindi non vi preoccupate. Ok, procedo con questo giochino. Allora, questo è il pane, come vedete è morbido, bene, e tutto, diciamo, sgranato. Ci andiamo ad aggiungere subito i pomodori con tutto il loro liquido e proviamo a girare un po'. Benissimo, passiamo alle cipolle e poi i nostri cetriolini. Perfetto. Allora, la panzanella praticamente è pronta. Adesso l'assaggio, perché ne voglio sentire di sale. Prendo sia il pane che il pomodoro, che sono le due cose più sciocche che abbiamo messo dentro. Buono, ci vuole un po' di sale. Ok, ci metto un altro goccino d'olio. Poi l'olio qui ci sta bene a crudo, una volta uno si è fatto la porzione, mettete l'olio in tavola e ognuno se lo aggiunge un po' quanto ne preferisce. Ok, rimescolo perché il sale si distribuisca. Ecco fatto, la panzanella è pronta, come avete visto, velocissima. Questo qui c'è un sacco di pane, qui ci si mangia veramente in tanti. Questa la metto in frigorifero una mezz'oretta con la pellicola, così che tutto un po' si stabilizzi, tutti i succhi si mischino, dopodiché facciamo l'assaggio, quindi ci vediamo tra una mezz'oretta. Allora, passata una mezz'oretta in cui ha riposato in frigorifero la panzanella e adesso non ci resta che assaggiarla. Qui ho l'olio, qui ho del fantastico basilico viola, diciamo, per fare la guarnizione. Andiamo ad assaggiarla. Questo rappresenta proprio la semplicità contadina. Ecco qua, ci metto giusto un girino d'olio sopra. Oggi voglio sbilanciarmi in una sorta di guarnizione. Ecco, questa è la mia panzanella. Adesso la assaggiamo. Allora, assaggiamola. Oggi non mi brucio, Cioè, è buonissimo. Fresca, questa d'estate ho mangiato una bigoncia così, potete portare sulla spiaggia, in ufficio. Fatela, perché veramente è semplicissima. Questa costa 3 lire veramente e ne viene, come avete visto, con quei pochi ingredienti, una bella bowl, diciamo anche per 4-6 persone. Quindi fatela, fatemi sapere se la conoscevate, se l'avevate già fatta o se fosse stata la prima volta che ne sentivate parlare. Alla prossima, buon appetito!